Ciao a tutti. Aspetta, mi metto qui. Ok, non mi sentirà nessuno. Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Oggi faremo la spia per 24 ore. Per 3 ore perché lo volevo fare stamattina ma mi ero quasi dimenticata. Comunque, Fatima, se tu guardi questo video, dobbiamo parlare sui commenti. Quasi ora di pranzo, quasi ora di cena, dobbiamo mangiare. E quando parliamo? Alle 9? A mezzanotte? Quindi, quando vedi il video, vedilo e poi andiamo a commentare, a scrivere, a scrivere, parlare un pochino e poi mi ha detto che mi scrivi le domande. È stato tantissimo tempo, sono le 8:30 passate, quindi metti conto tu. Comando prima anche voi iscrivetevi al canale, che guarda questo video, non fate i furbi, mettete like, iscrivetevi al canale, attivando la campanellina e chi si iscrive al canale gli darò 50 pizze a casa. Quindi subito cliccate il tasto rosso qui sotto e lasciate un bel mi piace a questo video. Mentre il pollice in su, il pollice in su. C'è una persona, ragazzi, devo fare la spia. Dun, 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 dun. Spia, la pianta secca, la pianta pupi. In realtà non è questo lo scopo di giocare con la mia nuova cucina, quindi sarà la parte 2 in cui giochiamo insieme, quindi la spia non la so nemmeno fare, non so nemmeno vestita, niente, lo mettete voi, che vai. Ok, tutti qui, ragazzi, così vedete. Boh, mettetelo sotto nei commenti se sono attivati. Ragazzi, vi scrivo. Allora, sopra c'è una serranda, raga, non so come descrivervelo. Ragazzi, allora, qui ci sta Super Mario, qui c'è, guardate, tutto così bello. Frullatore, hamburger, guardate ragazzi, guardate sullo spazio. Guardate. Ciao ragazzi, ve l'ho fatta vedere. Guardate, qui c'è l'hamburger, buono. Poi abbiamo i biscotti, lasciate like se a voi piacciono i biscotti con le gocce di cioccolato e anche il cioccolato. Non mi potete fregare. Però quello in pollice in su. Poi abbiamo l'aranciata. Scrivo. Ok ragazzi, ho fatto vedere tutta la cucina, qui stanno state le patatine. Lo adoro e spero che il video vi sia piaciuto. Ok ragazzi, la mia cucina è così, raga. Io l'adoro. E quindi ragazzi, il video è finito. Che lo so, ma mia madre non vuole che vi faccia vedere la cosa, quindi faccio vedere la mia cucinetta, quindi spero che il video vi sia piaciuto. Fatima, guarda questo video e scrivi su un video, forse vediamo sul... no, quello no.
Sì, tutti i personaggi di Harry Potter. E mi ha scritto a Night, mia fan. Quindi Olivia, no Greta, tu perché non mi scrivi anche tu, Perché non mi scrivi anche tu, Sei cattivo, no, non mi scrivi anche tu, devo anche parlare un pochino, perché io ho pubblicato delle storie nuove dove i commenti sono attivati e te non mi scrivi, quindi scrivimi anche tu. Tu o Greta, scrivimi domani alle 8, no, li stiamo ancora mangiando perché ora mangiamo alle 19:57, vedete voi, mamma mia, scusate. E allora lasciate un bel like a questo video e al prossimo video. Tocca. Hasta la vida loca. Te canta la musica, te tocca. Hasta la vida loca. Te canta la musica, te tocca. Beh ragazzi, ciao. Un bacione. Mua.